Ok, ok, stop No, fai veramente fatica a arrivare Beh, abbiamo Zac Eh, dico, c'hai Syndra, Gen, ti buttano via Ah, in generale, sì, non è the easiest Se prova un flank però Ma nessun bruiser è decente qua Se entra su Jinx Comunque la chiudiamo la partita Io comunque posso aprire Su Dio, faccio fatica pure io in realtà Ma come la giochiamo, un po' più difensiva Vai, Yael Allora, bot, farmlane Top, spingi Top, spingo Sì, si gioca a Daydo Spingi per me, baby boy Roberto, la vedi, Gian Sì Voglio che siano di quelle bambine in un angolo scuola presa a calci Quindi tipo quando ero alle scuole medie Ti prendevano a calci? No, ero quello che prendeva a calci Ah Eh, ma giusto così, eh In Calabria è la legge del più forte Eh, ma vabbè È vero È vero Non sopravvive È bulizzo, vieni bulizzato Non ci sono via di mezzo Ok Non si sveglia un ragazzino calabrese E deve capire che deve calciare prima dalla sua controparte Esatto Cosa sta dimenticando? Ah, la chatte i motoni Scusate Grazie, banana Stronger Posso andare tutti top? Facciamo un cheese? Sì Andiamo Vado andare prima mia con la Q Però sei rosa Mi urta Sono sempre rosa Mi piace rosa Mi piace di rosa Stupido Stupido counter Fammi andare prima mia Mettessi un po' più indietro Sono solo emancipato per te Sì Oh, è qua È uno qua dentro Flash Un cucina rap Flash è prima dei grandmasters Però un grandmasters ci sarebbe morto là gridando Davvero, eh Che altro è perché un grandmaster Pensa se deve flashare o meno Tu me l'ho fatto e basta Però era meglio C'è la cosa giusta da fare là forse No, bugia Starta W se ne va Io l'avrei flashato Eh, vabbè Il piano era startare top Sì Eh, gioca No, bro Il startare raptor Sì, sì Eh, ma startare in solo Quindi può startare solo raptor Ciò non c'è la mid C'è che col clear di finire top comunque Quindi magari red lo fai dopo Non lo so come Ah, le shield contro shivana sono inutili Potrebbero avere in basso il tuo blu Ecco Potrebbe, sì Questa va picchiata, Mett Sì, il blu è spaiuto In base, in base Confermo Eh, non possiamo seguire Che arriva, arriva, arriva io Non mi ammazza mai tanto Ti seguo prima Mi segue Sindre Non contestate Non contestate Manca la nostra botte Non c'è chi Non c'è chi sul gromp Vieni con me, Robby Yeah È già volato il gromp Possiamo anche invadere top dopo Io mi faccio sassi E poi possiamo fare Occhio Vita però, vittami C'è, ecco qua Tutto up topside Arrivo mid, gankabile Sì Lo busciamo Vai, puoi baitarla Puoi baitarla Altra dare Manca bot Eh, non ho beccato Non ho beccato Forse gianna mid Forse gianna mid Gionista ancora botte Io vorrei invaderlo A flasharlo Ok Oh, nice Occhio, occhio No flash mid Beh, qui è tipo top Come si tolgono i ping Che mi arrivano davanti allo schermo Sempre? Non so Non so cosa intendo Quelli che pingate bot Ma mi arriva sullo schermo Tipo Trata, trata, trata Qualche vip Me lo dica in chat Please Così non parlo da tempo O mod Agro, eh Belli agro No, non ci sono Non è guardato Potresti gankarmi Sì Johnny Andrebbe Lasciami, lasciami Lasciami E' il golem adesso E altre ha Skippato tipo Metà campi Forse fanno insta drake A dubito Io posso risettare al volo Per poi risentare al drake Ieri ho made Aranel Puoi andare coi minion E baitarla Ricordati che puoi prendere le sembianze di minion Quando arrivi in lane Ci sono Vai Baitala Fai le usare a lei Abbiamo drago Vieni Precchi, corre drago Arrivo, arrivo Torno, torno Piccolo timing Arrivo, arrivo, arrivo Fightiamo, fightiamo, fightiamo Fightiamo, fightiamo Ci sono, ci sono, ci sono Vinciamo, vinciamo Non ha il flash, non ha il flash Non ha il flash Sto, no, sto, no Ok, torno top Drago, drago, drago Facciamo mid Arriva il drago Vuoi rimanere mid Non serve Ok Il jungler va back ora Va che non fightiamo Ma penso che per come gioca safe Continua a staccare un po' di wave E tornare mid, va bene? Rimani ulti Sì, sì, la bullizzi Mi piace, mi piace Occhio Gianna mid Mancante che Jinx Possiamo invadere Sejjwani Vieni lì Ho flashato, ho flashato Mori io Slow bush Ho dato a fare Sejjwani Forse muoio, forse muoio No, non muoio Ok Vado back, vado back Ha usato ultimo Sejjwani ha beccato Torno top Vieni, vieni La posso ultare Vieni qua Pensa che è rom Catapultati Arrivo Facciamo la prossima Ok No, via, via, via Se trolla Mi sa mid Mi sa mid Mi sa mid Prendo visione Lo posso fare, Giorgio? Puoi, puoi, puoi A partire da quel giorno Su questa pusho aggressivo Mi sa ancora mid È importante che continuiamo a fare drakes Sejwani non prende forza Sono venuto a Lucca Sono venuto a Lucca per il nuovo lavoro Almeno mi sta piacendo E mi sto trovando bene Les gusiu Dei do ml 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 Dei do gambe pelose Dei do ml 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 Dei do gambe pelose Dei do ml ml Arrivo a mid Arrivo a mid Al flash? Eh, sì Dovrebbe averlo Ok, non Rimango Non ha ulti Vai, vai Startalo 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 Anche Gianna sale Che sì Stanno i Gianna Vabbè Vedo che Sindre Sta giocando safe Comunque Va bene così Sì, sì Sta giocando Ho messo panico Non lo sopra Aspetta Non lo sopra Aspetta 3 2 1 Stoppala Missa, missa ora Ha guardato il bash di sopra Flash Jynx Flash Jynx Gianna mid Molto Molto hitata Gianna ha clearato Posso gancarti dai No, no Prendiamo il blu Il suo blu Invadiamo Gianna sta tornando bot E poi Dai, abbiamo mid Prendi quello E vieni dietro mid Può esserci Gianna Non la vedo Noi ci mettiamo qua Pusha, pusha, pusha Non conviene pushare Pusha, pusha Pusha, pusha, pusha Vieni Inizio io Ci può essere Gianna dietro Tira il round mid Tira il round mid Non abbiamo minion Ok, aspetta Fai, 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 fai Vinciamo sempre No, non lo tiriamo Ok, ok Va bene No, no Te lo chiamo Giovanni bot Una ultima Una flash Tp, tp Sì, sì No Una ultima Una flash Tón Tornτο Intorni Torni Sanno che sono qui Puoi andarci Non a flash Inx Non a Mista Mista Signore Foco Sia hören Foco Sia ar se ti dico una cosa falla ti ho detto il fuoco sti giovani mesi azioni tra tranquillo prendiamo tanto mid alla fine ha preso una chi non è gravissima senza sindata altra e la mano però la botta continua a posciare quando riuscire che arriverà jinx ma non ti preoccupare deve ricollare roberto ecco lo so mi servivano gli stivali ulti di gino io sono sono enorme adesso c'ho triforce tipo top allarano occhio mid tiro anche genna io ora push possiamo non lo startare dragon aspetta non è fast sto champion di merda oh questi trollano scende scende sindra sono in 4 vai via occhio sindra occhio sindra aspettate aspettate io sto guardo piano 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 non ci chiamo piano questa tranquilli vado a uscire botte ed non farti piccare occhio che sindra io sto slow staccando arrivo fra poco in mente siamo uno in meno siamo uno in meno lascia stare va bene stanno salendo mid occhio no robbie vieni da me aspetta che prendo visione vieni da me vieni da me guarda jinx jinx muore posso non muore miss posso salvare eric mangi penso ci stiro no però ti mangi va bene va bene lascialo poi così vado meno ce la fai sindra mi so volete che vado a botte giocagono no no giocagono giocagono vediamo se ti ingaggia ok torno botte io sono enorme raga finchè non facciamo cagate io sto game lo runno down non possono fermarmi miss ancora dai viene in basso dovrebbe avere il tp ora ti non consiglio quando pushi mid la wave è andata fatti vedere che vai verso qua dietro tipo così loro vai botte si sempre quando quindi non stai facendo niente non stare qua ma stai verso là ci va una missa viene a devare top righi vado non ho la ultima 20 30 secondi dovrebbe essere c'è anche sin che non è ormai si può salire sindra può salire no ha guardato qua non fece caribasci ma vedo ho preso 8 tower shot infanzi me lo ammazzo ah ho trovato io ho trovato io no più che altro mi ha tirato un'auto mentre era stunnata non ho capito sta roba hai l'aveva bufferato prolly ma era stunnata razzacca ha perso tipo doppio stunno non c'è è bene è bene la blight fra 100 ma da back ah ulti di c'è ancora se giuani bot mi fanno io dopo però penso che si è andata no credo si è andata Vediamo Sì ha fatto la giungla boss Fai push con me Possiamo dare varia su questa wave Oppure puoi startare ora l'herald Startalo dai C'è la blade era bonita Prendi quella wave per ora Anzi lascia stare vai diretta bot Vai diretta bot Prendogli la wave Ok passerò da qua Vuoi andare diretto Ok sale la bot Arriva Arriva Vai sulla bot Vai sulla bot Sale sindra Sale sindra Ci siamo ci siamo ci siamo Oh jinx ultata jinx ultata Jinx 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 Sale sindra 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 Sì giovani Sì giovani Che primo target Finisce Sì giovani Sì giovani Posso chiuderla loro Posso chiuderla No fai Tu top Non ha flash genna Oh arriva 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 Trolla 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 Tutto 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 Era guardato Metti Ah zak Arrivo arrivo zak Continua a mettere pressure Metti herald mate zak Metti herald Zack dammi una mano Dammi una mano No mi è bad Vai back Dobbiamo giocare Forse è bello Lasciare drago Robby inizia ad andare in mid Non ti ricollo adesso Ok Drake lo lasciamo Eh sì Sì lasciamo anche questo Dopo i campi Inizia a venire verso di me Top Dobbiamo ammazzare Questa shivana ogni volta Che ho la ult Oh ma se trollano tipo Posso tippare Stanno trollando Tipo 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 Nostro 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 Vai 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 È nostro Tenete il drago Tenete il rake Venite Girate su drake Go Io vado su syndra Vieni da me i robby Vieni da me i robby Mi vedono Sì giovani Sì giovani Sì giovani Ah Finisce Finisce Go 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 Kill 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 Arrivo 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 Via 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 Io rimango bot Io rimango bot Becca Nico Mi ciro Vado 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 Guarda Va bene va bene Nico Back top Lo giunglo Passiamo per la torre Ecco stand di syndra No stand syndra Ok Mamma mia Counter Eh non posso Madonna che male Che fai Eh scivana Fa male Ciao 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 beh ecco c'ho sojin la flash jinx devo ricallare jinx aspetta non mi sputtare chiamo una giocata verso un side vuoi che gioca sul side? chiamo una giocata verso un side dopo la prior ok ok no ma ci chiamo fish e non lascio risettate che devi risettare mi servebbero spike riprovo una play su jinx appena fra 10 secondi anche meno li ho più a botta mi serve Ricky però stesse giorni di trovare è una flash jinx però eh arriva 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 prendo gianna prendo gianna nusher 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 trollado ok c'è lo smite ok nice safe call e fin nusher ok occhio sulla scendra che sta da qua ok stanno a milk stanno a milk stanno a milk nusher si finisce easy Recaliamo subito dopo Io gioco top E voi andate mid bot Corri bot Sara Noi altri mid Sara bot Ci sei Sara? Stai parlando? Dopo una huge wave mi muoverò prima E vediamo di fare roba Robby non buffrò la wave Mettiti qua E c'è rimasto un minion comunque Ah non fa niente Usciamo? Ok Mi ubici un bot Ci serve Ricky Rick muoviti Abbiamo il baron Non farmare Sono in 4 qua Gli hanno visto Gli hanno visto Gli hanno visto Mi rimango inside Pusho Ok Rionda te Rionda te Sono apposta Non abbiamo pressure Sara Vieni mid Vieni mid Sara Guarda qui Sei giovani qua Ma io sono apposto Non puoi levare Giochiamo questa torre Giochiamo questa torre Stai Aspettiamo stand di sindra Ok Riondiamo bot Riondiamo bot Unite bot Unite bot Karen tu sempre con me Le rotazioni Mi stavano chiudendo Dovevo girare Ok Sara vai a riprendere la wave mid A loro? Niente? No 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 Che c***o io ringage in caso Vai Puoi andare il drago Lascia il drago però Lascia stare il drago Giochiamo un minuto Ok Niente Vieni che c***o qua Togli il mio con la pink Sindra mid No stun sindra A stunno La stunno Va bene così Va bene così Basta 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 Io pusho top È morto Zac È morto Zac Possiamo ancora fightare Cosa hanno usato? Se giovani ulti Se giovani ulti Ora quando dai dai Buffatela wave Buffatela wave Annetto Io sono out Io sono out Tipo botti o tipo botte Li mando in panico qua Paranatora è bot Non stun sindra Sono out Sono out Andiamo top Andiamo top Andiamo top Ok voi due potete ricallare Io prendo sub wave Ricalliamo Corriamo dritti il drago Io continuo bot È zero brush Ah non mi possono uccidere Ok Corri di drago Riki Corri di drago Puoi saltarlo Tu Vieni come mid Robby Arrivo Barone è finito Il bot Ho guardato Occhio se giovani Che è giungla bot side Sì sì Mert Mettiamo vision Di push bot Ulti ulti di jinx Ulti di jinx Drago Niente niente Un biannifanere top Vai tu Non sai che devi andare Tu dai Becco io vado top Occhio se giovani Gunter Chiediamo Chiediamo shawna Chiediamo shawna Vado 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 top Tu vinci Io non te shawna Io la scopo Dai vada prima Vai Cei satala Cei satala Cei satala Muore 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 Posso via Red Mi da Sustain inside Arrivo Medo Arrivo Medo Possiamo Fedali Straight Sto Arrivando Vabbè Arrivi Inizio a prendere vision Metti tutta la vision E' becca di nuovo Prendila poi In me Sindra bot Penza E' un criminal Come si è arrivato Lì Ok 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 Io li Monitor Giuchiamoci un minuto Vision Nasher Serve meglio La vision Si si sto andando a metterlo L'avevo finito Ok Mettiamola full dip Mettiamola full dip Sei giu Ok Prendiamo tutto Blu mio Mi è Prime mid Prime mid Sara Ieri pusha top Occhio Occhio Cercano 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 Mid Mid La bot Continuate Continuate Mid Nasher Non sta in sindra Non sta in sindra Posso guardare Guardo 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 Io sono inside Io sono inside In cd Si è giovani Si è giovani È morto Ecco Ecco Voglio probabilmente No non niente Deido Non niente Ok potete prendere Mid Deido Gira mid Deido Gira mid Arremo Peccato l'ultigeno Fattuto Debbiamo tutti e tre No no Tutti e tre Ok C'è inibito 3 inib Reset Mi fai inib Occhio posso un fight arvi Viene Io gioco a robot Non possono fare niente Mi dive o shivana Ragazzi Veluci ragazzi Che so ste robe Vendere nasce Io vado bot Dammi l'occhio mid Sarà Questi stanno trollando Dammi l'occhio mid Ok Ok aspettiamo un attimo Che le vuoi vittano Ora ci possono ingaggiare Che shivana muore Ok prendiamo questo Aspettiamo la brush Un attimo dei minion Ora l'unica chance Che possono recuperare Aspettate Via dalla Via dalla Non dovete fare Incaggiare Non dovete fare Incaggiare Morta shivana Ragazzi Io sto buscendo Guardali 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 Suonata Suonata Porto Io finisco Nice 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 Bravi Bravi Inseguose giovani Così non raccolla Riuscita a chiuderla Ora Però Mi hanno andato Per il culo Se Ecco Spera che la voglio Te non lo invita Aspettate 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 Eh non so Se ce la fai Finisco le mini Vai No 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 Siamo qualificati Alle semifinali No Eh mi sa anche di gran lunga Siamo 5 a 0 Con questa Cioè 5 a 1 5 a 1 No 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 Serve Serve Vince tutto Niente D'accordo con voi Però dico Che noi li vinciamo Perdiamo No no Ma ci cambia Penso che ci cambia Il seeding Quindi Più vinci Conviene Conviene affrontare Anche Quelli che hanno perso Di più Poi Non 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 No Non Non Niente Non Cioè Non Non Niente 1 Non Non Fun No non Non 까 Hum To What If You Ciao